c'è 4 mila di danni questo attore bella bella sta partita ma allora erano rimasti in due? erano rimasti o c'era solo uno? ora piscina ora piscina ma che ti ha detto no no Preparate l'attrezzatura, manca poco. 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 Prendetelo! Inutili? Minch, non sono già spariti tutti Andiamo in loot, non so Peccato L'altro sta dietro, sotto Prendete, ragazzi Illumino io, guardate qua Li sgay, li sgay Mi manca il centro Troppo soldi, Francesco Troppo soldi, Francesco Ce l'ho anche io C'è gente qua sotto, erano Uno lì Uno craccato, gli altri due Qua, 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 craccato Una botta gli dovete dare Sono integrato il carrello Uno l'ho fatto L'altro l'ho fatto Questo craccato Gli altri si rianimano Dietro, dietro Porco Dio, è l'ultimo, è l'ultimo C'è un altro Mezzo in fondo No, essere in fondo Porco Giuda Porco Giuda E' proprio che non dovevo uscire Un boppo? Eh no, ti ho messo da là sopra Dio, porco C'ho tutti i soldi per lo dao Guarda, mezzo di me C'è uno Mi scassato la testa Lato uno uno a grillo hai preso l'auto? lasciate i soldi ah il carrello se riuscite arriva gente nooo a terra a terra nooo ti ho dato giù c'è uno che è entrato dentro fidatevi fidatevi ragazzi ho due a terra qui ora sta curando il puff no scassavo è andato io il nostro gatto niente sul tetto è arrivato no nell'altra casa scassavo è arrivato un amico percadio sto sul tetto questo uno è di qua e uno è da noi ragazzi è qua dentro fatta fatta f*** c'è un flyer percadio facciamo il braccio arriva uno al carrello tipo sì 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 l'ho visto fatti fatti grazie abbiamo l'odio? sì l'ho fatto frate l'ho fatto sveglia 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 oh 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 vedo un bersaglio questo sembra utile c'è un soldato nemico obiettivo sistemato splendido si è calato giù si è calato giù si è calato giù si può portarlo out allunggete quell'area immediatamente da noi si è andato laggiù c'è gente a controllo troppo sotto c'è gente a controllo quello che si è andato è stato in posizione si è andato si è andato ci sono i oghi ci sono i oghi ci sono i oghi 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 Dove preferite voi? Ce n'è uno che è qua sopra Falzo dietro di te Preso Bastardo Ce n'è uno qua sotto Gli stronti mi hanno puntato Ce n'è un altro alle casette No, è un flyer Non ci credo Vivo Canesco Ce n'è uno sotto No raga Come il tuo gruppo Prezzi delle stazioni di acquisto ritoccati Uno alle casette dietro Lancio un'estordente Raga uno ha detto no basta basta Gli sto PPSH lo sopporto più No Non ho tutti i tor Oh no No, lo vorrei stesse cose L'obiettivo è stato marcato I sogni ha eliminato Poi Francesco Allora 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 Casa verde stanno Oh Ma tu che ci fai qua? Così niente è qua sempre Madonna mia Ciaffi Ci guardava c'è otto volte il suo coglione C'è che sotto di me qua Mica sotto di me è pieno raga Che divor Che è secco arrivo C'è sotto C'è sotto C'è nessun caso Questa è la piazza di te. C'è missile Fai messa Questa è lo posto Si fa Fai messo C'è dentro Ci affinare Contro lecci stavano tutti alle tende stanno una big house Da uno gli scelta Ah si stanno tutti a big house Dai minchia l'ho craccato, che di voi Di sotto la casa grande ma non appunto Eh no no Pluggi Craccati due raga, uno a terra Sto dietro le gambe che è una buonetta Cazzo cazzo Arrivo, arrivo Ma c'è neanche uno, non è cosa rossa No, c'è neanche uno, non è cosa rossa Guarda che mi faccio i segni Un'altra a terra raga Cazzo sono i quattro, sono tutti quattro Aspetta Un'altra a terra Raga Rimane l'ultimo Un qua a fuori Eh figa Devo scappare fra sfusami Avevo troppi Abbiamo l'ultimo team Sì Sotto abbiamo uscito Ehm Chiara che è violenza Raga meno aggressivi Poverini Mi sto maltrappando Vanno ho un'idea Mi devi dare tutti i soldi Aspetta aspetta Vanno buttami tutti i soldi Sì No 17 Il mio nuovo record Mi stiamo maltrattando Avevamo Avevamo